Fico Io gli prendo questo, e tu? La cosa migliore che sono riuscita a trovare è questa Mazzuccia del calzino Però queste porcherie prodotte in serie non esprimono quello che provo per papà Io gli farò un regalo che viene dal mio cuore Buongiorno, cerco una cosa del genere scovolino per la pipa, super flessibile con peluria media Questo è appena arrivato da Zanzi Ma che bello festa del papà Tieni papà, spero che ti piaccia, non mi ricordo più cos'è Un amico tutto fare Con questo posso fare tutto quello che voglio Non temeremi, Lady Il Capitan Scatto Superstallone è arrivato con il suo piccolo arnese Questa è la peggior festa del papà di tutti i tempi Oh capitano, siete così agibile Bart, questo è il regalo più bello che ho mai ricevuto Aprire un altro regalo adesso sarebbe come fare esibire Jessica Simpson dopo la London Philharmonic Tu che cos'hai, Lisa? Che cavolo è questo? Gli unicorni siamo io e te, papà, li ho disegnati io Che ne pensi, eh? Eh? È un regalo sentito, eh? Oh, ho sentito, ho sentito, non c'è che dire Grazie, genial Non ti è piaciuto, vero? No, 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 è bello, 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 bello Ma adesso li ho finiti, però Lisa, amore, mi sa che tuo padre voglia mettere il libro sul frigo Perché tutti possono ammirarne la bellezza Oh, non è mitico? Sì Oh, papà, ma com'è voduto? Ma non è colpa mia, calamita schifosa Ma Kim, tanti auguri papà ad Lisa No!